L'acqua è pulita, sono tranquilli E diciamo che i prezzi sono come quelli degli stabilimenti balneari Si equivalgono e quindi diciamo che siamo nella media La piscina perché abbiamo i bambini piccoli E sinceramente in piscina si divertono sicuramente di più C'è meno pericolo, qua è più pulito sicuramente Sicuramente si divertono, si divertono molto di più che al mare Sicuramente qua il via l'acqua è proprio bassissima di conseguenza E come prezzi siamo vicini agli stabilimenti? No, leggermente più, un po' più alti però ne vale la pena Ma di poco, lì pochissimo Però ne vale la pena perché c'è più pulizia, c'è più ordine, più controllo E' tutta un'altra cosa E al mare qua fa schifo Lontano con l'ora è difficile E poi perché comunque poi si lavora Lavoro di libertà Lavoro di libertà, le bimbe si divertono, basta E diciamo che intanto qui si può nuotare tutto l'anno Mare grosso, mare calmo eccetera Si muota tutto l'anno, più vuol nuotare Qui c'è più spazio Che non sulle spiagge Vedere, avere il vicino a 20-30 centimetri Non è che mi entusiasmi molto Qui c'è molto spazio A parte il fatto che effettivamente gli abbonati qua Vengono molto raramente Però c'è più spazio Poi ormai sono due anni che vengo Conosco l'ambiente Conosco tutti Oggi sono solo Mia moglie non c'è Altrimenti siamo sempre in due Veniamo, nuotiamo, prendiamo il sole Va tutto bene Direi che spendiamo in due Molto meno che avessimo un abbonamento Sulla spiaggia, su qualche stabilimento balneare Non c'è più spazio